Hai fatto tanta strada, ma avevi ancora troppo del bruco in te. Streminzito e fragile, a passo di verme, strisci nel giardino del re. Ignaro che i suoi rapaci potrebbero ghermirti d'un tratto e ingoiarti d'un sol colpo. E come potresti volergliene, se si rispondono unicamente a ciò che sono ed accolgono lo scorrere dell'esistenza senza mai volare contro vento? Come potresti volergliene, se si ti mangiassero cantando un ode alla vita? Come potresti volergliene, se si vivessero al posto tuo? Troppe domande ti poni del mondo e nessuna risposta otterrai. L'esitazione nel tuo incedere si nota già da come rosichi le foglie degli alberi. Che sciocco fosti quando per la prima volta guardasti il primo tra i tuoi fratelli tessere il suo bozzolo e ti chiedesti se si è nati bruchi per diventare farfalle o se l'essere tali è una ragione a sé stante e se avresti dovuto comprenderla prima di poterti trasformare. Guardati attorno ora. Su quel ramo di gelso il primo bozzolo si è già schiuso e gli altri tuoi fratelli attendono come crisalidi che l'alba dia loro le ali per volare lontano dal giardino del signore del castello, mentre tu giaci morto davanti a loro, schiacciato dal mondo di cui eri tanto curioso. Nell'albe che verranno sarai per i tuoi fratelli l'eterno monito della tua stupidità.